No, la situazione siciliana appare assai debole sotto il profilo economico, e questa debolezza soprattutto non è equamente distribuita tra tutti i cittadini siciliani. Basta pensare che una famiglia su due rientra in quella classe, come dire, di reddito più povera, e una su tre vive in povertà relativa. Allora questo per noi, come dire, come ACLI, insieme alle altre organizzazioni, insieme a tutta l'alleanza contro la povertà che a livello nazionale è stata, come dire, costruita come rete proprio per combattere il fenomeno della povertà e per provare ad elaborare proposte concrete, questo ovviamente in Sicilia dovrà trovare maggiore forza, una maggiore sollecitazione anche nei confronti delle istituzioni, nel pensare ad esempio ad un reddito di inclusione sociale che non deve essere solo una misura, come dire, economica e finisce lì, ma una misura proprio di inclusione del nucleo familiare, a noi piace chiamarla così, di inclusione del nucleo familiare nella vita sociale delle nostre comunità.